Voi mi vedete? Mi vedete qua? Ho visto un'altra tragedia dei tuoi occhi! Azione! No, le spiego, io sono il figlio di Giulietta Palmieri Ciao! Ecco che... Ciao! Mi hai tolto il radicchio di Lalla che vuoi? Mi hai tolto il rischio di Lalla che vuoi? E' in serio eh? Ma allora sei ricchissimo! Aspetta un po' Attenzione! Vai! Mi ha messo veramente in bocca! Ciao! Scusate ragazzi, la porto a casa! Non è mai felitto! Signora, sconocchiamo, è meraviglio che lei... La moglie è in carabinieri! Vedo ma è in carabinieri! Se fa spoglionare quella fatta da Anderfue!